ti sei svegliato finalmente te la sei presa comoda mortale cercati non farla diventare un'abitudine o te lo farò rimpiangere di certo sembri sorpreso davvero non ricordi nulla e va bene ma sappi che questo incidente mi infastidisce e tendo a diventare sgradevole quando sono infastidita i tuoi sciocchi compagni hanno commesso l'errore di pensare che la mia foresta sarebbe stato un buon terreno di caccia questo mio povero animaletto si chiama sconfinare almeno sono stati abbastanza divertenti quando si sono resi conto di essere diventati prede ma erano troppo fragili davvero non ne ho neanche bevuto completamente uno che quello ha iniziato a urlare come un bambino non è durato abbastanza a lungo perché io potessi godermi il suo sangue il sangue morto non è divertente affatto il tuo altro compagno è in un'altra cella nel caso in cui te lo stessi chiedendo non è morto ancora non pensare di poter parlare ora non riesci ancora a capire perché sei qui vivo vedi non succede spesso ma i vampiri possono annoiarsi secolo dopo secolo gli umani fanno le stesse cose ancora e ancora e ancora è successo anche a me sono stufa di essere intrappolata in questa routine alcuni di voi vanno a caccia qui io vi uccido tutti e aspetto che altri di voi vengano questa volta mi divertirò un po con te sono tanto stanca dei tuoi vani tentativi di fuggire non vedi le catene è inutile non riuscirei a romperle puoi solo lasciarmi divertire fai quello che ti dico e andrà tutto bene bene stai fermo adesso mi piace il sapore del tuo sangue quando il tuo cuore batte così velocemente ma non muoverti o morirai di sanguato se mi è piaciuto non preoccuparti so che non hai fatto niente questo è esattamente quello che volevo che tu facessi ed è quello che succederà da ora in poi tu mortale devi ora affrontare la verità il tuo libero arbitrio quell'illusione che gli umani hanno inventato per fingere di avere il controllo sulle proprie vite non è mai stato vero e ora devi lasciarti alle spalle quella fantasia inutile arrenditi a me la tua nuova padrona dovresti essere contento la maggior parte delle persone non sanno mai gli ordini di chi hanno seguito l'intera vita ma sei di fronte a colei che decide il tuo destino oh ma davvero resistenza è tanto tanto triste speravo di non aver bisogno di usare la violenza per convincerti ma sembra che tu debba proprio darmi così tanto fastidio paga il prezzo della tua ribellione feccia smetti di urlare non sei un bambino piccolo ti sei comportato come un adulto grande e grosso che non ha paura del vampiro brutto e cattivo fino ad ora ti ordino di essere quello che hai fatto finta di essere non urlare non piangere neanche stai sprecando l'acqua del tuo corpo ora alzati ho detto alzati è solo un braccio le tue gambe stanno bene ora dimmi fa male quanto descrivi il tuo dolore e poi bene sai cos'è questa sensazione è il senso di colpa che deriva dal disobbedire alla tua padrona seguire i miei ordini equivale a premi non fare quello che voglio ti fa soffrire proviamo di nuovo ora umano inginocchiati inchinati a me più in basso la tua testa deve essere più bassa dei miei fianchi quando ti pieghi bene ora ripeti dopo di me io sono il tuo servo sarò sempre fedele seguirò i tuoi ordini ora e per sempre la mia padrona è giusta i suoi comandi devono essere obbediti non cercherò di scappare e accetterò ciò che lei vuole che io faccia questo è tutto puoi sederti adesso fammi dare un'occhiata no non ho intenzione di romperlo l'ho già fatto ricordi e anche se volessi devi sempre obbedire i miei ordini bene vedo non è ridotto così male posso aiutarti a guarire un po più velocemente ci vorranno alcune gocce del mio sangue le inietterò dentro di te ma non presumere che ciò accadrà ogni volta che ti ferirai semplicemente non voglio che tu ti lamenta continuamente per il tuo stupido braccio per settimane finché non guarisce ora stai fermo la tua faccia sembra fin troppo contenta hai già dimenticato il dolore devo averti dato più di quello che dovevo non riesco mai ad essere soddisfatta non posso farci niente ogni volta che affondo le mie zanne nella carne di qualcuno la sensazione del morso è così buona che che non voglio mai smettere anche se sto dando il mio stesso sangue ho chiesto la tua opinione esattamente non l'ho fatto perché volessi farti sentire bene ti ho già detto che solo per farti guarire più velocemente e affinché tu non mi infastidisca con la mentele su quanto il tuo povero braccio faccia male non toccarlo lascialo ancora lì straiati rilassati voglio che tu svuoti la mente e pensi a qualcosa di buono no non quelle cose ho detto qualcosa di buono sei così testardo così testardo che dubito che sarai un buono schiavo intendevo me devi pensare a servirmi questo è il tuo nuovo piacere ed è il modo in cui passerai la tua vita d'ora in poi pensa a cosa potrebbe farti sentire bene pensa a quanto sarà gratificante per te l'esperienza e mentre tu sei occupato a pensare io mi divertirò ancora un po' sì è stata un'esperienza piacevole si chiara si chiara mi Nolan e se non ti senti un po' mi trovi non è un sé succederà ti sottometterai a me che ti piaccia o no non ho paura di rompere qualcos'altro per persuaderti e la prossima volta potrei non essere così gentile sii pronto andrò a controllare quello stolto nell'altra cella adesso riposati e concentrati tornerò